Una storia, per essere considerata interessante, deve avere protagonisti ed eventi, ma soprattutto ambientazioni, in modo particolare quando si tratta di una storia strana, incredibile e misteriosa come questa, che è diventata il simbolo della rivolta di un'intera regione. Questa è la storia di Gamma Zeta e della sua sciagurata morte. La fonte medievale di Gamma Zeta, risalente al XII secolo, è uno dei luoghi simbolo dello stretto rapporto del centro storico di Catania con le sue acque. La fonte sorge nell'area medievale della Giudecca Sottana, il ghetto ebraico che al tempo era una zona ricca di attività commerciali, in particolare concerie e macellerie, che sfruttavano le numerose sorgenti d'acqua, probabili diramazione del fiume Amenano, che scorre nel sottosuolo della città. Si racconta che fosse il 1282 e Gamma Zeta, una splendida e virtuosa fanciulla catanese, cercasse in ogni modo di sottrarsi alle attenzioni di un soldato francese, appartenente alla milizia della dominazione straniera, che si era ostinatamente innamorato di lei. Nonostante la giovane fosse prossima alle nozze con il promesso sposo Giordano, il soldato non le toglieva mai gli occhi di dosso e la cercava ovunque. Spesso, per potergli sfuggire, la ragazza si faceva accompagnare da qualcuno. La fanciulla si recò al pozzo anche il giorno delle sue nozze, questa volta da sola, e si racconta che per sottrarsi all'avanza del soldato francese e non disonorare la propria famiglia, Gamma Zeta scelse la morte gettandosi nel pozzo. Gamma Zeta divenne un simbolo di Catania e un esempio di patriottismo e virtù tipico delle donne siciliane. La leggenda narra che, per vendicare l'affronto, i cittadini iniziarono una caccia all'uomo per individuare lo straniero all'interno del quartiere e giustiziarlo. E da qui la rivolta si propagò in tutta l'isola con i famosi Vespri siciliani. In realtà la rivolta, sempre nel 1282, si scatenò a Palermo per vendicare l'affronto di un soldato francese a una nobildonna sposata e vendicata dal consorte. Per capire quanto i catanesi fossero legati a questa leggenda, basti pensare che per secoli i depositi di ferro che macchiavano di rosso le pareti ed il fondo del pozzo erano creduti un'indiscutibile testimonianza delle tracce del sangue della giovane Gamma Zeta e simbolo virtuoso del suo sacrificio.